fermo, lo sparo, non ti voltare, apri quella porta, a presto, ho il grilletto facile apro, va, entra, e tu vieni fuori, si vengo grazie cavalluccio mio, si tu imbecilla, se capisci che sono un cavallo ci scodano tutti e due ma io la coda non ce l'ho, si ma quelli ti scodano lo stesso una birra per due? la beve tutta lui ma questo è un cavallo e a lei che gliene importa, può essere un canguro, un tigre, un elefante, un rinoceronte, un grillo sveloppato, può essere un cadellino travestito da cavallo, a lei che gliene importa mi scusi, credevo che fosse un cavallo è un cavallo, birra alla spina? al secchio signor capitano, due stranieri oh scusate è soltanto aranciata, immagino che voi avreste preferito un whisky ma io faccio parte dell'allegante alcolica è analcolico è analcolico non è nordista si ma non beve alcolici dunque siete qui per arruolarvi, vero? dove? nell'esercito nordista beh, è impossibile a noi già ci hanno arruolate nell'esercito sudista zitto, vuoi che ci accusano di intelligenza con il nemico? a noi nessuno ci può accusare di intelligenza a noi a noi a noi